Ciao amore mio, eccoci qua, in uno dei giorni più importanti ed emozionanti della nostra vita. E pensando a questo momento, abbiamo già pianto un sacco di volte. Ti immagino già sull'altare, sarebbe bello da morire, vedo l'ora di diventare tua moglie. Amore mio, dopo le mille idee che mi sono venute in mente, ho pensato che forse scriverti fosse la cosa più bella da fare. Mentre lo faccio, penso a te, a noi, al nostro passato e al nostro futuro insieme. Non mi fa strano dire che diventeremo marito e moglie, perché in fondo per noi lo siamo già da tempo. Grazie per questi anni insieme, grazie per prenderti cura di me anche quando sei lontano, per amarmi, per rendermi felice e soprattutto quando qualcosa mi preoccupa, per dirmi non preoccuparti, ci sono qui io, puoi contare su di me. Posso solo immaginare quanto tu possa essere bella quando percorrendo quella navata e sarò uno dei momenti che non dimenticherò per tutta la vita. Vorrei anche dare una risposta alla domanda perché ti sposo. Ad oggi rispondo perché è naturale farlo. Quando non immagino un'altra donna al mio fianco, per essere mamma dei nostri figli e figli. È la moglie più bella che io possa desiderare. Ci vediamo dopo, morire. Ti amo. Ciao. Grazie. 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 Grazie.